Sequestri effettuati ultimamente in Francia, dove sono state scoperte protesi dentarie contenenti piombo e altri materiali tossici, dimostrano che questi dispositivi provengono in larga parte da paesi che non prevedono adeguate norme sulla sicurezza. Non a caso, da tempo, direttive europee stabiliscono che i dispositivi medici debbano essere corredati da un'apposita certificazione di qualità che viene posta a disposizione dei pazienti che ne facciano richiesta al proprio dentista. Per dare un contributo ancora maggiore all'informazione e alla tutela della salute degli utenti, i dentisti dell'Andi Veneto e gli odontotecnici di Confartigianato hanno promosso la campagna Insieme per dare il meglio. Ce ne parlano i presidenti dei due organismi. Purtroppo in questo periodo di crisi, accanto a iniziative lodevoli, si devono registrare anche movimentazioni meno limpide che vengono mascherate come buone intenzioni. Di questo ci si è resi conto sia per il fatto che ci sono dei centri odontoiatrici anche qui nel nord-est che propagandano dei prezzi stracciati e propagandano il fatto che accanto a questi prezzi stracciati loro acquistano i materiali da paesi del terzo mondo, e di conseguenza questo ha creato in noi la curiosità di approfondire questo argomento, e da questo abbiamo scoperto che c'è un grave problema sanitario attorno a questo, che è stato già denunciato in un grande congresso che si è tenuto di recente a Parigi, in cui si è parlato di centinaia di migliaia di denti che arrivano da paesi in cui non c'è alcun obbligo di certificazione di qualità, e di conseguenza c'è il rischio di patologie che sono anche state segnalate, tra cui intossicazioni da piombo e quant'altro, oltre al fatto che ci sono anche dei problemi strutturali legati alla qualità dei materiali impiegati, ed è difficile individuare la responsabilità poi, perché bisogna rivolgersi ai tribunali dei paesi del terzo mondo. Accanto a questo vogliamo dire che, essendo che gli studi dell'Andi che noi abbiamo seguito in questi anni hanno avuto un miglioramento continuo negli adempimenti utili al miglioramento della sicurezza per i pazienti, non è assolutamente ammissibile che sul territorio ci siano persone che invece si comportano in questo modo. E per far questo ci siamo accordati con i seri odontotecnici di Confartigianato per fare in modo che nelle certificazioni di qualità delle protesi ci sia quanto indispensabile per identificare alla perfezione la filiera produttiva della protesi dentaria. In merito a questo, gli odontotecnici che cosa hanno fatto? Ci siamo resi conto subito che la necessità di comunicare con il paziente e di passare le informazioni era l'unica strada per proteggerci da queste tipologie di modo di fare. Ecco quindi la necessità nostra di costruire una dichiarazione di conformità che contenesse tutte quelle informazioni per assicurare la filiera di chi ha prodotto, di dove è stata prodotta la protesi e con quali materiali. Perché questo? Perché la norma in sé non protegge il consumatore in tutti i suoi aspetti. Un prodotto potrebbe essere importato come semilavorato dalla Cina e risultare dopo nel mercato italiano alla pari di un qualsiasi altro prodotto italiano, e questo non va bene perché nei paesi emergenti non ci sono quelle normative che ci sono invece in Europa, in Italia, e che quindi vengono adoperate da tutti i produttori italiani per garantire il prodotto finale. L'accordo che si traduce nell'insieme per fare il meglio è proprio un accordo tra le due parti per cercare di sensibilizzare, di fare trasparenza totale su tutto ciò che viene prodotto e inserito nella bocca di un paziente. Tenuto conto dell'importanza di informare il paziente, ovvero l'utente finale, che cosa si è deciso di fare? Negli studi aderenti all'accordo tra Andi Veneto e Confartigianato Veneto, i pazienti potranno trovare questo opuscolo in cui è ben esplicitato ogni cardine di questa iniziativa, così come il loro diritto, che è incontestabile e utile, a richiedere la certificazione del fabbricante nella quale vengono definiti tutti i passaggi della filiera produttiva della protesi. In questo modo intendiamo aumentare al massimo la sicurezza dei pazienti che si rivolgono ai nostri studi.